Eccola una banana si tipo un dentifricio vero? Eh no perché puzza il fiato ci penso io Ahahahahahahahahahaha Non mi hai detto che non ero proprio il nastro Ahahahahah che? Non si riesce a dir a questa schiena Non ero proprio il nastro Sono tutta la schiena Bene Dai fatti E se mi disse, da lì c'è stato un coso, c'è stato uno scimpanziere, una scimmia, e io gli ho detto, ma che mica me ne frega mia? E io la scimmia non sape niente, no? E allora io gli ho detto, se tu dico, perché se magari in Sicilia viene poi che succede, no? Mica gioco simpatico, ma dovevo me la mandata questa registrazione? No, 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 no!